vita. La vita è come un treno che è fermo in stazione, segnala la partenza, non la destinazione. Se scegli quello giusto e sei fra i fortunati, arrivi al capolinea senza aver grattacapi. Se invece con la furia prendi quello sbagliato, ti imbatti in tanti guai e rimpiangi di essere nato. La vita è come l'acqua di un torrente, superba, scorre via velocemente. Il tempo passa, arriva l'asciuttore e incomincia a accusare qualche malore. Se preso in tempo si può rimediare, altrimenti non c'è niente da fare. La vita è un insieme di tanti misteri, chi vive bene e chi è immerso nei pensieri, chi ha tanti soldi ma non è contento e chi nel borsello racchiude solo il vento. Malgrado tutto non si lascia andare, la salute è la cosa principale. La vita è un dono della natura, per alcuni è tutto facile, per altri è molto dura. Qualcuno fa di tutto per star bene e c'è chi prende il mondo come viene. Ognuno ha il suo destino e nessuno lo cancella, magari non per tutti, però la vita è bella. Ora dite una poesia. Ed ora questa poesia l'ho dedicata a Scabriglia. Scabriglia, mi ricordo quando ero bambino, allora eri soltanto un paesino. Invece della piazza un ponticello, univa insieme tutto il paesello. Io ti vedevo grande e assai carino, ma era soltanto il sogno di un bambino. Erano momenti tristi per lavoro, molti erano contadini e minatori, mentre altri costretti ad emigrare, a malincuore pur di lavorare. Con l'arrivo dell'ENI e la centrale, il tuo destino incominciò a cambiare. Molti lavori e tanti investimenti e finirono per te i brutti momenti. Per primo fu fatto le cose essenziali, l'asilo, le scuole, le strade e i viali, e nuovi parcheggi con tanti giardini, con molte attrazioni per grandi e piccini. È stata rifatta la piazza più bella, con gli archi, i mosaici e la fontanella. Il paese è cresciuto, è molto più bello, scordando i ricordi di quel paesello. Grande e bello così non sei mai stato, il sogno di un bambino si è avverato. Ed ora ne leggo una così, destino. Però com'è triste il destino, fino a ieri mi sentivo un bambino, ma stasera sfiorando lo specchio mi sono visto più vecchio. Il capello nero e folto del passato me lo sono visto molto trasformato e ho notato sul corpo e sulla faccia apparire qualche ignobile rugaccia. Per leggere bene mi ci vuole l'occhiale, ma dico che la cosa è assai normale. Iniziano i disturbi anche all'udito ed un pochino sono rincoglionito, ma io non me la prendo come tanti, faccio finta di niente e tiro avanti. Ogni tanto scrivo una poesia e trascorro il mio tempo in allegria. Grazie di tutto, vi ringrazio tutti.